Cips! Oh, cips! Oh, cips! Dai, Antonia, ne ha le befane! Ma chi ne ha avuto un po' i lineadini e le befane? Cips! Cops! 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 Guarda qui! I pedi, che guarda di qui, eh? E' questo patto! Eh? E' questo patto! Eh? Posso stare per te? Oh, quale è patto? Taglia uno!